Siamo alla 54esima edizione del Mostra dei Vini di Collina. La Proloco San Pietro di Feletto da oggi 24 maggio vi aspetta per degustare i migliori vini in esposizione. Ne abbiamo ben 136, 37 aziende che partecipano a questa mostra. Mostra che fa parte del circuito primavera del Conegliano Valdobbiadene nel Prosecco e siamo onorati di essere l'ultima mostra che chiude appunto questa rassegna delle 15 mostre. Vi aspettiamo a San Pietro di Feletto dal 24 maggio all'8 giugno di quest'anno 2025. Le colline patrimonio dell'umanità UNESCO sono qui presenti questa sera a questa inaugurazione di questa mostra a Rua di San Pietro di Feletto, proprio per dare un significato a quello che è il ruolo dell'associazione, la vicinanza a queste mostre che promuovono sì un prodotto, ma vogliono anche promuovere il nostro paesaggio, questa nostra terra, questa nostra enogastronomia, e quindi un augurio a tutti di una buona festa e di una buona permanenza qui a San Pietro di Feletto. Siamo qui alla inaugurazione della Mostra dei Vini di Rua di Feletto. Vi invito a venire a vederlo, ovviamente, già tanta gente questa sera è venuta a trovarci per l'inaugurazione. È una mostra dei vini che chiude tutta una serie di mostre legate al nostro territorio. Quest'anno 30 anni di attività da parte del Consorzio del Quartiere del Piave, per cui è un'annata importante da un punto di vista proprio di gestione di quelle che sono le persone che vengono ospitate nel nostro territorio, che vogliono assaggiare i nostri prodotti, che sono ben accolte e che evidentemente tante volte per fortuna ritornano. Io credo che valga la pena venire a trovarci qui a Rua, perché sarete accolti evidentemente con il giusto modo, e sicuramente saprete anche apprezzare i prodotti che vi verranno offerti dalla Proloco di San Pietro di Feletto. Ringrazio tutti i nostri volontari della Proloco, che senza di loro ovviamente tutto questo non sarebbe possibile. Grazie a tutti, vi invito di nuovo a Rua di Feletto.